Decimo appuntamento con la Serie A, quinto, di fronte due squadre che non hanno molto da pensare, solo provare a vincere per allontanarsi dalla zona pericolosa della classifica. Dal Palapinto una buonasera da Gianluca Valente. Angel Bingioba per il Capurso. Bella palla in avanti per Pires, il tentativo e la rete, si sblocca il risultato. Capurso avanti 1-0. Micoli in avanti a cercare Primavera, anticipato ma il rimpallo favorisce Pires. Ancora Pires centralmente, scarico per Primavera, ancora indietro per Pires, buca Politano per il 2-0 del Global Work Capurso. Micoli abbandona la propria area di rigore, supera la linea di centrocampo, centra in pieno Lamas, involontariamente serve Pires, uscita bassa determinante da parte di Politano, azione rocambolesca che per poco non portava al gol del 3-0. Intercetta il pallone Pires, ancora Pires, apertura in qualche modo per Lamas, illuminante per Garofalo, bravissimo Politano. Da Silva, siamo già nella tre quarti campo del Capurso, Da Silva! Si era aperto un varco e infatti si arrabbiano sia Micoli che Perri. Maltauro si accentra, seguito da Perri, ancora Ricci. Tentativo e la rete! Accorcia distanze la CDM con il rassoterra da parte di Ricci, 2-1. E poi è Lamas a gestire, scucchiaiata in avanti proprio per Pires, raddoppiato, ancora Pires, Pires in mezzo e Camagno si divora il 3-1. Camagno prova a superare Budabuzzi, sterzata di Camagno, lo scarico ancora per Lamas, dribbla Ricci e poi in spaccata, bravissimo Politano. Va in profondità Ortisi, servito in area di rigore, spalle alla porta, ancora all'indietro per Budabuzzi. Cerca nuovamente Ortisi che da posizione decentrata mette dentro la palla del 2-2. Per una CDM che alla vigilia di questo match aveva il peggior attacco del campionato con 16 gol messi a segno, recupera palla Lamas su Murillo, ancora Giannattasio, Dario Giannattasio, Capurso rimette la freccia, avanti 3-2. Maltauro, scarico per Ricci, pallone che centra la struttura esterna della porta di Micoli. Questo finale tutto da vivere qui al Palapinto. Da Silva dalla distanza risponde e poi Budabuzzi con il tap in fuori, occasione CDM. Ancora spazio per Guga verso Ortisi, pallone che si alza, uscita di Micoli che poi si autolancia. Micoli, ma sulla linea di porta c'è Da Silva ad evitare il 4-2. Foti, movimento di Ortisi, recupera palla Lamas, è partito Lamas, Nicolas Lamas, 4-2 Global Work Capurso, partita in ghiaccio per i pugliesi. Foti perde palla, Pires per Lamas che chiude ufficialmente la partita con la doppietta personale e il 5-2. Ma arriva il suono della sirena, il Global Work Capurso ottiene la seconda vittoria stagionale superando per 5-2 la CDM Futsal.